Drake Sparpagliatevi Sei al capolinea, Drake Questa è la fine Non ti salverai Ok Sei mio Fermiamolo Fatti vedere, brutto bastardo Sparpagliatevi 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 Fatti vedere, brutta bastardo Muoviamoci Sei circondato 건 bene Sei mio, basta! Uccidetelo! Sdintrappola Drake! Sei mio! Sparpagliatemi! Sparpagliatemi! Ok... Bene! Non ti parete più! Dio! Vi offrello! Li abbiamo circondato! Fuoco! C'è l'ho! sei morto lo vedo male di musione non puoi fuggire non puoi bene accidenti sei mio ti ho preso sei morto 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 forza ce la fai ok tutto ok fai bene Nate attenzione adios imbecile che giornatina già salva il mondo trionfa sul male una giornata tipo infatti e ho peccato però andarsene a mani vuote oh beh sai sono riuscita a salvare una cosetta tieni tieni pensavo che l'avresti persa grazie grazie già voi due avete una strana idea di romanticismo sali wow hai un aspetto orribile e dovresti vedere gli altri procuraci una barca abbiamo già una barca già una grande barca questa mi piace di più sali straordinario figlio di l'ho presa da un paio di pirati che erano troppo morti per obiettare mi dispiace che non hai avuto la tua storia non importa ci saranno altre occasioni e me ne devi ancora una puoi contarci i i i i i i i i Grazie a tutti. Grazie a tutti.